Buonasera amici, siamo qui con Davascio, l'MVP della partita. Per te tanti gol, tanti assist oggi. Ti voglio chiedere quali sono le emozioni di questa partita? È stata una bella partita, combattuta fino all'ultimo. Abbiamo sprecato molto, dovevamo fare molti gol, però l'importante è portare il risultato a casa. Avete giocato molto bene, avete messo subito in difficoltà la vostra squadra, quindi ti voglio chiedere qual è il vostro punto di forza. Il portiere e la punta. Olimpio e Mancini fanno l'80% della squadra. Sicuramente sono due giocatori fenomenali che fanno la differenza, come l'ha fatta tutta la squadra, oggi l'hai fatta tu, con i tuoi assist, con i tuoi gol. E quindi una vittoria importante e ti voglio chiedere a chi la dedichi. La dedico a mio fratello Umberto, che quando sbaglia ci mette sempre una pezza, e a mio cugino Antonio. Va bene, grazie mille.